Vediamo un po' com'è la situazione Ha vinto, ha vinto Forse ha vinto No spero, no qua c'è speranza Non lo so, non conosco il calcio No qua c'è speranza Ma qua c'è speranza Italia, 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 Italia Sì Dio, porco Dio, maledetto Ha vinto? No, siamo pari ancora La tensione qua si alza La tensione qua Non so se è finita Non sei sicuro che sia finita È finita, è paesamente finita No, ragazzi No ragazzi no È la fine della logica La logica ha perso La logica ha perso oggi Ma forse non è finita Perché la gente è ancora troppo È finita È finita No, no abbiamo perso No, no abbiamo vinto No No Ciao a te, ma non mi sembra No abbiamo vinto Vi ha vinto? Sì, sì Non capisco come funziona Non so come funziona Stanno rompendo le sedie Stanno rompendo le sedie La gente è in besta L'invita La gente è in besta l'invita Sì, sì Non so cosa è successo Ma io lo godo Porco Dio Ma che cazzo succede? Porco Dio Non l'hai sbagliato Il mio cane è tuo Sì Non l'hai sbagliato Sì Non l'hai sbagliato Hai vinto Sì Di nuovo Cosa ha vinto davvero stavolta? Non l'ho capito Non l'ho capito Forse sì Non l'ho capito Guardate che scena Vi ha vinto? Non l'abbiamo vinto Non l'abbiamo vinto Ma che cazzo Che cazzo succede? Che cazzo succede? Vieni Che cazzo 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 Ci abbiamo vinto Campioni d'Europa Campioni Bravi bravi Ma abbiamo vinto o no? Cazzo di l'artificio Terenzi Guarda che casino Gente Tutta in delirio Quanto è la storia I baristi Provano a portare via le sedie Prima che le rovano Qua i baristi Come portano via Qua qua tutta Vai bravi bravi